È tornato lunedì in gol, ben ritrovati amici di FVG Sport Channel, ben ritrovati a tutti gli appassionati del calcio dilettanti. Lunedì in gol parte con la sua quarta stagione, l'inizio fu nel gennaio di 3 anni fa, il girone di ritorno, partimmo all'epoca con 4 partite di eccellenza più o meno, per crescere poi pian piano e siamo alla quarta stagione appunto con tante immagini, questo grazie a sicuramente direi al lavoro di questa redazione che si impegnerà un altro anno per recuperare molte partite, ma è grazie ad alcune che sono poi diventate tante società e aumentano anche quest'anno che collaborano con noi. Io ci tengo in questa prima puntata a sottolineare il lavoro delle società e le ringrazio. Dico a quelle che ancora forse non hanno capito l'importanza di comunicare, di collaborare, che forse perdono un'occasione, liberi di farlo. Però è giusto anche, quest'anno lo faremo, sottolineare in maniera forte come arrivano le immagini e chi le fa, perché altrimenti non ci sarebbe una trasmissione così completa e così ricca. E allora parto con questa premessa ed è un'altra stagione ricca di immagini. Come avete visto dalla sigla rinnovata, solo a lunedì in gol, le immagini del calcio dilettante in Friuli Venezia Giulia. Ringrazio Davide Pettarini, a lui per questa seconda stagione consecutiva il compito di curare questa trasmissione che troverete anche su internet ogni settimana. Vi ricordo il sito fvgsportchannel.com, seguitelo, e la pagina Facebook di A Tutto Campo. Stiamo lavorando per far nascere anche una pagina dedicata a lunedì in gol, dove potrete diventare propri amici, fans di A Tutto Campo, amici di lunedì in gol, per rivedervi tutti i servizi. Oggi il menù qual è? Oggi abbiamo in promozione Girone B, targata molto Trieste quest'anno la Promo B, e quindi purtroppo ecco, Trieste è una di quelle zone che difficilmente collabora, purtroppo. Abbiamo una partita, nostro servizio a Sevediano Torviscosa. In promo A abbiamo le immagini da Flaibano, la società di casa sempre molto attenta, a Caporiacco, anche in questo caso grazie alla società del presidente Narduzzi, le riprese dal campo di Precenicco del Brian, e questo per quanto riguarda le 3 partite di promozione Girone A. E poi in eccellenza mancano purtroppo solo le immagini da Gradisca e Fontanafredda. Avete capito che sottolineiamo dove ci siamo e chi ci aiuta in questo percorso. E allora gol, immagini e rassegna stampa. Si inizia, partiamo dalla promozione Girone B, novità quest'anno, già il lunedì parliamo subito di Serie D e vi facciamo rivedere anche le immagini che abbiamo raccolto in Serie D. Promo B, dicevo, iniziamo. Il Gazzettino, andiamo con il punto del nostro Simone Fornasiere. La San Giorgina continua a stupire, è vero, è una delle notizie di questo inizio di stagione. San Giorgina con un super Ietri che continua sempre a fare gol, doppietta per lui anche con lo Zaule, il piccolo dice Zaule costretto al pari nei minuti di recupero, ed è il punto della San Giorgina, un punto importante in trasferta. In promozione Girone B, attenzione, questa è una nostra opinione, al Trieste Calcio, che ha fatto spesa a Muggia e ha una squadra interessante. E parte bene, sempre piccolo, debutto vincente dei Lupetti, trascinati, guardate un po', da Cristian Fantina, che era in forze, ma forse era solo pretattica del mister De Bosicchi. Vince 2-1, super Fantina, Trieste, attenzione, dicevamo. Non basta il gol di Gobet, dice invece il Gazzettino, la Torreanese, perde a Trieste. Altra squadra da tenere sott'occhio è la Juventina. Vince 4-0 a Terzo, il Messaggero Veneto è netto nel titolo, Terzo inconsistente, la Juventina cala il poker. 4-0, non c'è niente da fare per la squadra del mister Zorba.
I commenti, Zorba appunto dice dobbiamo lavorare molto, Murra decisiva l'esperienza in questa prima giornata, insomma anche la Juventina è una squadra costruita bene. Se poi parliamo di favorite, c'è la Pro Cervignano che è ripartita vincendo e poi c'è il Tor Viskosa, del primo servizio che andremo a vedere. Tor Viskosa con il piede giusto, e questo è il titolo del Gazzettino che aveva scelto appunto il derby Sevegliano-Tor Viskosa come match clou a firma del nostro collaboratore Simone Fornasiere, che sarà proprio lui a raccontarci come è andata a Sevegliano con il gol di Godeas per l'1-0 decisivo della squadra di Mister Carpin, che parte con 3 punti in promozione girone B. Il servizio e anche le interviste da Sevegliano raccolte ieri. Via! Parte subito con una vittoria l'ambizioso Tor Viskosa, che vince a Sevegliano con il gol di Godeas al fine del primo tempo. Parte meglio la squadra di Mister Carpin, che dopo 11 minuti si fa vedere dalle parti di Orsaria con il tiro cross di Paolini, sul quale Pitta non riesce ad intervenire. Fatica a crearsi buone occasioni il Sevegliano e al 38esimo riesce comunque a calciare verso la porta ospite con Calligaris che, dopo un'insistita azione, trova pronto Buso alla parata. Al 42esimo il Tor Viskosa passa. Triangolazione Godeas-Pitta-Godeas con quest'ultimo che, dal limite dell'area, batte Orsaria con un preciso destro. La ripresa vede ancora il Tor Viskosa buttarsi in avanti e al terzo è Michelin che costringe Orsaria in angolo con un delizioso pallonetto. Subito dopo, al 10°, è Ramos che per un soffio manca la deviazione sotto porta. Al 23esimo però è il Sevegliano ad avere la grande occasione per il pari, quando un generoso rigore concesso per una caduta in area di Bucolaz trova Buso a dire di no al tiro calciato centralmente da Calligaris. 3 minuti dopo il Tor Viskosa potrebbe chiuderla, con una veloce azione che Ramos finalizza per Michelin che tutto solo davanti alla porta siede Orsaria prima di calciare sul palo. È l'ultima occasione con il Tor Viskosa che guadagna i primi 3 punti della stagione. Nicola Carpin, allenatore del Tor Viskosa, un Tor Viskosa che non si nasconde, un Tor Viskosa che parte subito bene. Era importante, mister, partire col piede giusto. Perfetto, hai detto tu perfettamente il nostro pensiero per la partita di oggi. Oggi era importante partire col piede giusto perché sappiamo benissimo cosa vuol dire portare in saccoccia i punti a inizio campionato, perché poi questi qua alla fine dei conti sicuramente hanno un peso importante. Ecco mister, avete rischiato molto, il calcio di rigore che ha sbagliato Calligaris del Sevegliano poteva rimettere in pari una partita che comunque tutto sommato il Tor Viskosa meritava di vincere. Sì, il rigore, io ero nel tugurio, a me pareva inesistente, poi la buona sorte e la bravura di Buso ci hanno permesso di mantenere il risultato sull'1-0. Partita che comunque alla fine dei conti comunque abbiamo meritato sicuramente di vincere, siamo stati però poco lucidi, specialmente nell'ultima parte del secondo tempo, perché nelle 2 occasioni chiarissime che dovevamo comunque mettere a sicuro il risultato come il 2-0 siamo arrivati un po' molli, però penso che anche il campo, che era un campo pesantissimo, cioè un'erba molto pesante, e il caldo non ci hanno sicuramente aiutato. Alessandro Orlando, mister del Sevegliano, mister non una buona partenza, sconfitti sul campo, allontanato subito dalla panchina, ecco, si poteva fare meglio. Sì, al 90esimo il risultato è questo, però devo dire sono molto contento della prestazione dei ragazzi, non mi sembra che abbiamo demeritato contro una compagine sicuramente attrezzata per un campionato di vertice, e per quanto riguarda la mia espulsione ero l'unico in quel momento che non aveva detto niente, però fa così. Per oggi prendiamo atto di questo e guardiamo subito al futuro. Ecco mister, subito dopo l'espulsione, proprio forse lei non l'ha neanche vista perché stava abbandonando la tribuna, la grande occasione, quel rigore sbagliato che poteva portare un punto. Ma un rigore si può sbagliare, insomma, forse non è stato calciato nel migliore dei modi, però insomma ci sta, è un errore di un ragazzo e l'importante è che ci rimbocchiamo le maniche, siamo consapevoli al di là del rigore della prestazione che abbiamo fatto, ripeto, contro una compagine di assoluto livello. Questo Sevegliano dove vuole arrivare? Non lo sappiamo, viviamo un pochino la giornata, almeno inizialmente, anche per capire questo nuovo girone, per conoscerci un po' meglio, quindi aspettiamo magari 5 o 6 partite, non di più, e capiremo di che pasta siamo fatti.
Si passa in promozione girone A, il punto del Gazzettino, partiamo sempre da lì, molte sorprese al debutto, dice, quali? Il Bannia ad esempio, neopromossa che batte il Lignano appena retrocessa dall'eccellenza, sempre il Gazzettino dice biancazzurri senza timori, i ragazzi di Geremia Testa Alta, vittoria per 2-0, Visentini e Fiorenzo, vedremo le immagini da Bannia, forse prima ci siamo dimenticati di sottolinearlo, Bannia che nostro servizio c'era Gabriele Magrini sul campo del Bannia a fare queste riprese. Una delle sorprese appunto è questa neopromossa che continua a raccontarci una sorta di favola in questo senso, continua a sommare promozioni e parte benissimo in Promo A. Chi sta disputando sicuramente un bel campionato è anche il Flaibano. E il Messaggero Veneto, nella sua pagina dedicata alla promozione girone A con le 3 partite, ha accolto quelle che, anche secondo noi, effettivamente erano delle partite più interessanti di questo inizio. Il Bannia, che abbiamo già detto, infatti sottolinea l'apertura, la matricola Bannia affonda il Lignano, e poi Flaibano e Briancordenons. Il Flaibano perché è partito bene in Coppa e continua a fare benissimo in campionato. Briancordenons perché Cordenons è una squadra ad alta classifica che parte da favorita, e la squadra di Precenicco perché si è rinforzata in estate e tutti sono curiosi di vedere cosa farà, anche perché anche quest'anno il suo presidente Chiandotto è stato chiaro sull'obiettivo che è quello della promozione, no? In eccellenza storica. Allora, a Flaibano c'è Rossissò innanzitutto, Max Rossi vedremo nel servizio i gol bellissimi del neoacquisto giallo-nero in arrivo da Gemona, la Spal quindi non ha scampo perché c'è lui, ma c'è una buona squadra, c'è Rossi, ma insieme ad una buona squadra, almeno quello che abbiamo visto noi. Il Cordenons, passando a Briancordenons, ha più grinta e in 2 minuti ribalta il Brian nella ripresa, c'era stato il pareggio di Longo bellissimo e poi però il Cordenons è riuscito a superare la squadra di Precenicco con questa prima vittoria che dà fiducia ad una squadra che vuole vincere il campionato, stiamo parlando del Cordenons. Chiudo andando a sottolineare anche purtroppo per il cammino una neopromossa che invece parte male, perde 1-0 col Bannia, Gazzettino, il fiume Bannia si rivela più scaltro del cammino, parte vincendo il Porcia in trasferta con la neopromossa Sesto Bagnarola, i sestesi pagano le ingenuità, vince 1-0 il Porcia e infine vittoria di un'altra favorita, di altre 2 che sono favorite per i quartieri alti, vittoria del Prata, quaterna esterna del Prata a Caporiacco, siamo sempre sul Gazzettino e Paron già fuori inizio gara, costa la sconfitta con il Torre, stiamo parlando di Flumignano Torre, il Gazzettino vede in questo episodio il là della vittoria con il gol poi decisivo di Roman del Prete per il Torre dopo il gol di Urbanetto al primo minuto. E allora, questo è il punto tramite la rassegna stampa della promozione Girone A, ma adesso partiamo con i servizi. A Bannia c'era Gabriele Magrini, poi le immagini delle società che arrivano da Flaibano, Caporiacco e Precenicco. Via! Bannia, la prima in promozione, è un successo. Grispan para subito le conclusioni del Lignano e il Bannia trova il vantaggio lampo, con un Visentin bravo sul primo palo ad anticipare tutti di testa e mettere in rete da corner calciato da Muzzin. La reazione della squadra di Mister Neri è piuttosto timida, Donà non è lesto in area, continua a provarci la squadra del Lignano. Cervesato trova in profondità Donà, ma è ben piazzato e respinge Grispan. Il Bannia ci prova ancora di testa, pallone fuori. Primo tempo finisce con il vantaggio dei padroni di casa. Le nostre telecamere si soffermano anche sulle bellezze locali, mentre la gara riparte nella ripresa con un gol annullato al Lignano,
cartellino giallo perché Ruttini. Calcio di punizione di Imporzano, acquisto estivo di Marino Scudeler, ancora un attento Grispan. Il raddoppio del Bannia arriva nella ripresa. È un gol bellissimo, quello del numero 16 Fiorenzo, che inganna il portiere Gobbato, ma anche la marcatura piuttosto leggera di Dazan. Resta il fatto che l'esterno destro è pregevole, un gran bel gol, e applausi dei tifosi di casa per questo Bannia che inizia nel miglior modo possibile la stagione. Pochi mesi fa su questo campo finì 4-4 tra Flaibano e Spal Cordovano, stavolta però è 4-0. Solo Flaibano in campo e tanto Max Rossi, uomo che fa davvero la differenza in questa categoria e che ci sta benissimo con una squadra che gioca un bel calcio e in questo periodo sta davvero bene. Passano pochi minuti ed è già 1-0 ed è già Rossi, l'ex gemonese, protagonista. L'azione, ben impostata sulla fascia sinistra, trova in area Namio, il cui tocco per Rossi è un invito a nozze, 1-0. E poi continua ad attaccare con Pontoni sulla destra la squadra di Pizzolitto, marci attento. Namio, dall'altra parte, serve ancora Rossi. Portiere e traversa sono decisivi, poi sbaglia Pontoni. Ma il Flaibano continua ad attaccare, c'è davvero solo una squadra in campo. Bello questo scambio tra Namio e Rossi, fermato però da un attento Bortolussi. Il Flaibano gioca bene anche in difesa e continua soprattutto a creare azioni offensive. Questo lancio per Namio trova il portiere in uscita disperata, ma comunque decisivo nel fermare l'attaccante del Caporiacco. E vediamo anche gli interventi difensivi, come in questo caso Righini, che denotano un'ottima tenuta di squadra. Spal nettamente in difficoltà, come si può vedere anche da queste azioni, e Flaibano che continua ad attaccare e soprattutto a segnare. Questo gol è un capolavoro, c'è la firma di Max Rossi e gli applausi di un pubblico entusiasta. Sentite cosa dice uno spettatore. Aveva aumentato il biglietto che Eh sì, si può proprio aumentare il prezzo del biglietto quando ci sono giocate e giocatori simili. Ma soprattutto per questo Flaibano spettacolo ci sono i primi 3 punti in campionato dopo le ottime prestazioni in Coppa. Già nel primo tempo la pratica archiviata, cross di Pontoni e gol appunto di Max Rossi, che quando esce nella ripresa si prende la meritata standing ovation. Per problemi tecnici non possiamo proporre il quarto gol di questo Flaibano, ma quello che possiamo mostrarvi è una squadra che gioca bene, come potete intuire, e che potrebbe rivelarsi una sorpresa. È vero, è solo la prima di campionato, ma che bel vedere questo Flaibano targato Pizzolitto e Max Rossi. Promozione Girone A è un Super Pratta che batte 4-1 in trasferta il Caporiacco, segna una fantastica doppietta Federico Mini, che ormai si è preso per mano la sua nuova squadra dopo l'esperienza al Pordenone. Federico Mini che è in prestito al Pratta di Alessandro Giavon, qui alla prima occasione proprio Mini che però finirà ammonito commettendo fallo. Ancora Mini, siamo sempre nel primo tempo, Mini che viene murato questa volta dalla difesa del Caporiacco, ma mancherà poco di qui al vantaggio della squadra di Giavon. Il grande lancio per Mini che parte sul filo del fuorigioco, salta dall'arche, deposita nella porta vuota e poi andrà a esultare per l'1-0 che arriva al 31esimo, e appena passata la mezz'ora rivediamo il grande gol di Federico Mini che supera il portiere in uscita, lo supera con un tocco e poi il tocco a porta vuota per l'1-0. Pratta che andrà vicinissimo al 2-0 già nel primo tempo, sempre e ancora con Federico Mini. Questa volta è grandioso dall'arche, con la mano aperta va ad evitare che la sua squadra tracolli già nel primo tempo, cosa che però succederà nel secondo con il sinistro di Enrico Lomanto in diagonale. Niente da fare ancora una volta per dall'arche al terzo minuto dalla ripresa, il 2-0. All'ottavo arriverà anche il 3-0 e questa volta lo segnerà Gerolin di testa. L'assist di Quirici sul secondo palo, ma qui la difesa è un gruppo di statue di sale,
quella del Caporiaco che si farà vedere nella ripresa con Carlos che andrà via in questa occasione a Dalcin e vedrà Cirovic con il sinistro da fuori, che però finirà lontano dalla porta del Prata. Caporiaco che poi subirà ancora con Federico Mini, che qui si mangia qualcosa che non si può mangiare, un gol praticamente fatto. Caporiaco che poi accorcerà le distanze al 34esimo su calcio di rigore, andrà dal dischetto dalla torre, rivediamo l'intervento, evidentemente falloso, ha fatto bene qui l'arbitro Zotta di Maniago, dalla torre con il destro fa 3-1 al 34esimo, ma poi al 49esimo praticamente sul triplice fischio finale, altro gran gol di Federico Mini, doppio passo e via, ancora una volta battuto dall'Arche, e 4-1 per il Prata. Finirà così la partita, da rivedere ancora una volta il grande gol di Federico Mini che arriverà alla doppietta personale. Ai nastri di partenza Brian Cordenons può essere dipinto già come uno scontro diretto. Gioca bene la squadra di Nerino Barel, ma sbaglia troppo. Invece il Cordenons punisce e parte bene in questa stagione che lo vuole tra le favorite. Il vantaggio arriva con una pennellata su calcio di punizione di Sacker, il suo sinistro sopra la barriera è imprendibile per Zanir. La punizione procurata da Xi'an è trasformata alla grande dal talento numero 10 del Cordenons. Il Brian attacca e gioca palla a terra e costruisce buone azioni. Non è preciso però Romito davanti a Como e perde due ottime chance per pareggiare l'incontro. La squadra di Nerino Barel è pericolosa con i vari Amabile, Paolucci e Romito, ma il gol non arriva. Ecco qua un altro errore sotto porta, stavolta di Paolucci. Si resta 1-0 col Cordenons che prova a punire in contropiede ma sbaglia Violo colpendo il palo esterno, poi un altro pericolo da calcio d'angolo, la passa liscia il Brian. Nella ripresa si parte con questa conclusione di Amabile che grida ancora vendetta, pallone fuori di un soffio. Nella seguente azione arriva la rete capolavoro di Longo, acquisto che si rivela già fortunato. Purtroppo la telecamera non inquadra la conclusione, ma si vede benissimo come il pallone finisce all'incrocio dei pali con la gioia dei tifosi di casa. 1-1, gioia effimera però perché il Cordenons raddoppia subito, azione da manuale impostata da Sacker, sponda di Xi'an e rete di Violo in diagonale destro, merita il replay, uno scambio bellissimo, un'azione d'applausi e Cordenons avanti, 2-1, la partita poi si chiude con la rete di Russo, bravo ad anticipare su palla inattiva, un Maiello disattento. Il Cordenons quindi può gioire, il Brian, a cui forse, ad essere sinceri, manca una punta, deve lavorare ed avere ancora un po' di pazienza. E adesso andiamo in eccellenza, parto sempre dal punto del Gazzettino, Charlins-Quions, falsa partenza. Sottolineo questi due aspetti di due squadre sicuramente attese ci sono aspettative, Charlins perché insomma è un presidente ambizioso, Quions perché sul mercato ha costruito un'ottima squadra, però per il Charlins è stato fattore un'ottima SM Gradisca, decisiva con Filippo e doppietta di San Giovanni, mentre per il Quions vedremo dopo è stata sconfitta a Colloredo dal San Daniele. Prima vediamo un po' i protagonisti, c'è stato un protagonista forse inaspettato, Zucchiatti della Virtus Corno, 3 gol, in arrivo questo ragazzo da Caporiaco, arriva a Corno e fa una tripletta, estende il San Luigi che aveva ritrovato invece i gol di Del Zotto, doppietta. Piccolo dice, San Luigi beffato dalla Virtus in vantaggio al 38esimo della ripresa, i biancoverdi fulminati dai gol di Zucchiatti. Davvero decisivo questo ragazzo e sono proprio queste le prime immagini che vogliamo subito proporvi, insomma focalizzando anche un po' uno dei protagonisti. In promozione è stato sicuramente Max Rossi, abbiamo visto il suo splendido gol, mentre per l'eccellenza uno dei protagonisti sicuramente è Zucchiatti, anche il Messaggero dice Zucchiatti super, mentre il Gazzettino
sottolinea la linea verde della Virtus Corno, questi giovani che vincono, ma come detto con un protagonista assoluto. Vediamoci subito il primo servizio di immagini della Virtus Corno realizzate da Gianni Villani, vediamo. Spettacolo e gol, ben 5 tra Virtus Corno e San Luigi. Vinceranno gli uomini di Giovanni Tortolo grazie a una strepitosa tripletta di Zucchiatti, pallone a casa per lui. La prima occasione però è per il San Luigi con Del Zotto che però va a calciare debolmente. Subito il vantaggio della Virtus Corno di Giovanni Tortolo con Bergamasco, se ne va sulla destra, dentro per Zucchiatti, incomincia la sua domenica speciale che per Aiello, portiere del San Luigi, sarà una domenica bestiale. Il gol facile di Zucchiatti, ma attenzione perché sarà l'unico facile, grandi gol poi in questa partita, ma li vedremo tutti. Risponde il San Luigi con Meder, ma il suo sinistro sarà poi murato dalla difesa della Virtus Corno. Ancora Zucchiatti, siamo sempre nel primo tempo, accadrà tutto nel primo tempo, questa volta fa tutto da solo Zucchiatti e però viene ipnotizzato da Aiello. Sarà una delle poche occasioni in cui Aiello riuscirà a dire di no a Zucchiatti. L'1-1 del San Luigi, la risposta improvvisa al 18° con Del Zotto che forse tocca, forse no. Il pallone calciato da Millo, fatto sta che la palla si insacca in rete, forse è arrivato addirittura dopo che il pallone aveva già varcato la porta. Il tocco di Del Zotto è il miglior momento però del San Luigi, che poco dopo va a sfiorare addirittura il 2-1 con Benvenuto, gran destro, la parata grandiosa di Simonelli che dice di no quindi a Benvenuto, ed eccoci a uno dei più bei gol in assoluto del calcio friulano di questa domenica, un gol alla Battistuta con l'esultanza alla Battistuta di Del Zotto, boom, destro all'incrocio dei pali da rivedere 1000 volte, imparabile per Simonelli, gol strepitoso. Ricomincia a giocare però la Virtus Corno e ci regala un'altra perla. Questo è un gol incredibile, destro terrificante di Zucchiatti, 2-2, siamo al 40°, sombrero a Santoro e destro imparabile. Rivediamolo ancora una volta, sombrero con il sinistro, destro pauroso sotto la traversa con il destro, ma non è finita qui. 45°, ancora Virtus Corno, ancora e sempre Zucchiatti, altro gol fantastico, il cross dalla destra al volo con il sinistro a incrociare, tanta roba, sembra dire lo stesso Zucchiatti. La sua tripletta al 45° è 3-2 per la Virtus Corno. Il risultato non cambierà più perché nella ripresa accadrà di meno. Qui il fischio dell'arbitro che sancisce la fine del primo tempo, ripresa come dicevamo in cui accadrà di meno. Ci sarà questa bella sgroppata di Davide Diav, l'ex sanvitese e Tamai tornato da Giovanni Tortolo che lo vuole alla Sanvitese, bella sgroppata però fermata da Aiello. Ci proverà il San Luigi con Gerbini che andrà giù in area di rigore, lo stiamo per vedere in questo momento, non c'è niente, però l'intervento di Zanon sembra ok per l'arbitro Sfira, non c'è niente, sembra decidere in questo caso per il verso giusto l'arbitro. E poi il destro di Millo parato. Cercherà poi ancora Gloria, come vedremo Davide Diav che scambierà con Bergamasco, eccolo qui appunto Bergamasco che va a colpire poi praticamente a botta sicura lo stesso Diav, arriverà con un grande intervento Aiello e l'ultima occasione sarà ancora per Davide Diav, questo calcio di punizione che finisce alto sopra la traversa proprio su questa azione, su questo calcio d'angolo del San Luigi finirà la partita, la vittoria fondamentale per la giovanissima squadra, appena 20 anni la media d'età della Virtus Corno, che vince la sua prima partita in questa eccellenza, fa 3 punti importantissimi. Parliamo di neopromosse come il Muzza, come il Rivignano, come il 13°, il Chionzo tratteremo dopo. Partenze non facilissime, o meglio, Muzza perde 1-0 Lumignaco, con un gol di Sannino, come scrive il Gazzettino, che regala il primo successo a Lumignaco. Sannino aveva fatto anche gol in Coppa, è un difensore che risulta anche decisivo in zona gol, e vedremo le immagini. Quindi il Muzza parte con questa sconfitta, altra neopromossa sconfitta è stata il 13°. Abbiamo la copertura, possiamo vedere il gol dell'Azzanese, dopo Carniello, decisivo Noni, si porta sul 2-0, purtroppo le nostre società sono in rodaggio, no? In questo inizio di stagione non abbiamo il primo gol di Carniello, ma abbiamo quello di Noni che
mette un po' in archivio la gara, a nulla vale la rete di Favero. Poi ci sono altri episodi come l'espulsione di Abban per doppia ammonizione, il 13° non ce la fa a continuare l'ottimo inizio di stagione, aveva fatto bene in Coppa con una grande vittoria a Tolmezzo, ma ad Azzano arriva la sconfitta per 2-1 e parte bene la squadra di mister Giordano. In gol subito Nonis, uno dei giocatori protagonisti del calciomercato, acquisto di lusso dell'Azzanese, e infatti parte subito risultando decisivo. Tra i grandi del calcio dilettante c'è anche Favero, neopapà, che può festeggiare il suo gol al 13°, ma non la vittoria e nemmeno un punticino che il 13° sperava di conquistare ad Azzano. E paga Dazio, quindi come dice il Messaggero Veneto, ad Azzano 10° la squadra di mister Toffolo, un rosso che pesa, viene individuato questo come episodio decisivo. L'Azzanese invece, dice il Gazzettino, ritrova le motivazioni, il 13° si sveglia troppo tardi con quel gol che abbiamo visto al 24° di Favero. Chiudendo il discorso neopromosse, il Rivignano pareggia 2-2 con la Manzanese, e anche qui dobbiamo parlare di un protagonista, Monnes, l'ex, che arriva, ritorna a Rivignano e sigla una doppietta proprio alla sua ex squadra. Davvero spietato Monnes. Il Messaggero Veneto dice un tempo a testa, Manzanese ok, a dire il vero, per quello che abbiamo visto noi, una Manzanese che sembra ancora in rodaggio. Comunque alla fine ha trovato il pari la squadra di mister Dugnan contro un Rivignano che neopromossa. Forse è vero, gli manca una punta, ma abbiamo visto comunque un buon Rivignano. Finisce 2-2, adesso andiamo a vedere, abbiamo visto le immagini di copertura ad Azzano. Adesso andiamo a vedere Lumignacco Muggia, le immagini della società di casa che ringraziamo. A Rivignano c'era proprio il sottoscritto per Rivignano Manzanese, ma ringraziamo la Manzanese che ha ripreso anche in trasferta. Vediamo. Primi 3 punti per il Lumignacco di mister Carlo Zilli, grazie al gol di Sannino, già decisivo in Coppa con la Manzanese, si ripete contro il Muggia. Parte attaccando la squadra di casa e attento Jugovac in 2 occasioni. Il Muggia poi si fa vivo dalle parti di Bon e il numero 1 risponde con una grandissima parata in tuffo su Metullio, una parata da grande portiere, quello che l'anno scorso Fuji Sport Channel lo ha scelto come il migliore della stagione. Azione pericolosa sulla destra con Sannino, non riesce l'assist per Puddu, calcio di punizione non propriamente perfetto di Andrea Fierro, di Venturini, ma l'azione continua, Verrillo non ci arriva per poco, attento Jugovac, poi è Bon costretto ad uscire con i pugni ed allontanare la minaccia. Passiamo alla ripresa, si parte dallo 0-0 del primo tempo, il Lumignacco è pericoloso in area, sempre con Sannino che si trova lì ben posizionato ma non riesce a calciare bene, poi però di testa non sbaglia, non riesce a controllarlo D'Alesio, svetta Sannino e con la testa la piazza dove non può arrivarci Jugovac all'angolino, palo e gol, 1-0, e sarà questo il gol decisivo per il Lumignacco in questa prima vittoria in campionato. Cross di Male, girata di Zugna, pallone fuori, poi ancora al Muggia che prova a reagire con una conclusione alla distanza, controlla Bon, pallone che finisce fuori, Verrillo serve Veneruz, l'ex maranese col sinistro, non trova però la porta, e ancora Veneruz sulla sinistra a mettere un bel pallone al centro, Verrillo intercetta in un primo momento, poi perde palla, da fuori la conclusione da Andrea Fierro, non può impensierire il portiere del Muggia. Sul finale guardate questo episodio, cross dalla sinistra, poi la palla arriva a Zugna che spreca così il gol del pareggio, ma l'arbitro Gobbato lascia passare quello che francamente è un fallo di mano netto di Gardelli. Clamoroso, la passa liscia così il Lumignacco. È il ritorno di Zans Monels a Rivignano, è il ritorno di un ex spietato.
Passano infatti solo 4 minuti ed è già 1-0 ed è proprio lui a siglare il gol per la sua Manzanese. Colpo di testa su palla inattiva dove il Rivignano ha più di qualche difetto. Risponde Zanin, particolarmente ispirato. Petranca è bravissimo in tuffo a mettere in corner. Il seguente calcio d'angolo, Tonizzo è un passo dal gol. Il pallone finisce fuori di pochissimo. Attenzione a questo episodio, calcio di punizione per il Rivignano. Qualche dubbio sul contatto con Pavanello. L'arbitro decide così, punizione dal limite, piazzata all'incrocio dai pali da Zanin, tra i migliori in campo. Sicuramente più di qualche responsabilità per il giovane Petranca. Il gol del Rivignano appare comunque meritato. La squadra del neomister Fabiani gioca bene soprattutto su palla in velocità. Zanin è ispirato come detto e poi lassù davanti c'è Varuti, forse un po' troppo isolato. Guardate le occasioni che arrivano per il raddoppio, non arriva però per i padroni di casa. Altra occasione sull'assist di un ottimo Pavanello sprecata da Varuti ed è sempre pericoloso, ma centra poche volte il bersaglio grosso. Nella ripresa altro scontro vinto da Pavanello e poi Zanin è bravissimo a trovare in profondità Della Mora che insacca il gol del 2-1. Meritato fin qui per il Rivignano. Rivediamo l'ultima parte di azione. Zanin per Della Mora, Petranca tu per tu non può fermare. Ed è 2-1, continua ad attaccare la squadra di Fabiani, Varuti, ma stavolta Petranca lo ferma salvando il risultato. Il Rivignano viene punito da un'altra palla inattiva e Monnes ad anticipare sul primo palo il portiere. Anche se poi, rivedendo nel dettaglio, il pallone in rete dovrebbe averlo spedito Cossettini. Resta il dubbio sull'autore del gol, in comproprietà tra Monnes e Cossettini. Dopo il pareggio la Manzanese prende un po' coraggio e comincia a creare occasioni pericolose con i vari Kozman e Miano. Non sorprende comunque questa prima giornata la squadra di Lugnan, che appare ancora molto in rodaggio e confusa. I vari Kozman e Basso sembrano ancora fuori forma. Piace invece questo Rivignano, che potrebbe fare anche il tris, spreca però Belleri sul finale con questa doppia occasione. Va bene così per la prima giornata e il 2-2 può in fondo accontentare sia la giovane Manzanese che il nuovo Rivignano. Vediamo le sfide più importanti di questa prima domenica di eccellenza. Gemonese-Cras, con naturalmente la squadra di Rupin Grande che è grande favorita di questa categoria, e San Daniele Chions, due squadre che per organico sicuramente possono giocare un bel calcio, quindi c'era molta curiosità per questa sfida dipinta comunque tra due potenziali squadre d'alta classifica. È un po' un risveglio quello del Chions dopo i fasti in promozione in eccellenza, almeno questo sottolinea il Messaggero Veneto, firma di Mattia Pertoldi, che ieri era nostro ospite a Tutto Campo ed ha espresso questa sensazione di un Chions che non ha ancora capito il salto di categoria, almeno questa è la sua opinione. Nardi sale in cattedra, il titolo lezione al Chions, titolo forte, opinione forte, vedremo le immagini. Intanto San Daniele, dopo le difficoltà dell'estate con la squadra addirittura in forze, riparte vincendo e trovando subito entusiasmo e ritrovando da subito un bomber dall'usato sicuro come Marco Nardi. La Gemonese gioca bene, ma il Cras ha un po' più di esperienza e alla fine punisce la squadra di Pino Cortiula. Gemonese non basta il cuore, dice il Messaggero, il Gazzettino, mentre il Messaggero, la Gemonese si illude ma il Cras infilza all'ultimo assalto, mentre il Piccolo sottolinea l'uomo risolutore, Knežević trafigge la Gemonese nei minuti finali e arrivano 3 punti molto importanti. Nardi protagonista da una parte, Knežević dall'altra, che continua sempre a fare gol, almeno in eccellenza per il Cras. Questi sono gli ultimi 2 servizi di eccellenza che vi proponiamo, un'ultima battuta anche se non abbiamo le immagini, sottolineiamo la vittoria del Fontanafredda col
Tolmezzo per 2-1, il Tolmezzo che accorcia le distanze nella ripresa, una gara che era iniziata con un'ora di ritardo per l'infortunio all'arbitro Marcuzzi nel riscaldamento, un'ora che forse ha pesato su Gregorutti che ha sbagliato il rigore, lui un ex dei rossoneri, ha sbagliato il rigore che poteva valere l'1-1, poi è arrivato il 2-0 dei rossoneri, decisivi Rosa Gastaldo e Roman Del Prete, a nulla vale il gol di Micelli. Parte bene il Fontanafredda, parte benissimo l'ISM Gradisca, non lo stesso si può dire per Richard Lins Muzzane, ma noi adesso ci concentriamo sulla prima vittoria del Cras a Gemona al Simonetti e del San Daniele. Le immagini gemonese Cras girate da FUG Sport Channel con Francesco Zilli, le immagini girate dalla società dal San Daniele per San Daniele Chions e poi uno stralcio di intervista raccolto ieri da Tutto Campo, in onda ieri sera a partire dalle 19:30, ospite c'era Paolo Marzin che ritorna su un'estate tribolata per i Diavoli Rossi e sottolinea il ruolo decisivo svolto dal direttore sportivo Maurizio Rocco. Gioca e convince la Gemonese, morde e vince però il Cras, perché è così che fanno le grandi, e in eccellenza il Cras è senza dubbio la più grande, o perlomeno quella che di più ha fatto sul mercato. Viene dalla Serie D, la squadra di Branco Zupan affronta la Gemonese di Cortiula sul campo di gioco di Gemona, quindi prima in trasferta per il Cras, e la prima occasione è proprio per il Cras con Grujic, il tocco di prima poi per Knežević, sempre Knežević che però viene anticipato da Tusini che esce, risponde subito la Gemonese con il lancio di stampetta per Rossi, il suo sinistro però è fuori, la gara è subito viva, si gioca un buon calcio a Gemona tra le due squadre, ricordiamo giocherà meglio la Gemonese, vincerà poi il Cras, ancora il Cras appunto, stavolta al tiro ci va Grujic ma strozza e va a liberare poi Carnielutti, il triangolo poi tra Maio, Spetic e la Pasquala, il colpo di testa però di Capalbo finirà fuori dalla porta della Gemonese che poi si fa vedere in avanti con Cadò che serve Rossi, il gran destro, e qui va a superarsi Calligaro, la gran parata del portiere del Cras, e poi qui c'è l'incredibile errore di Knežević, praticamente dal dischetto del calcio di rigore va a sbagliare con il sinistro, no, assolutamente non da lui. Nel secondo tempo si apre subito la ripresa con il rigore che farà tanto discutere, con Spetic che punta ad andarsene a Zucca, sembra spalla contro spalla, in realtà per l'arbitro ferro della Tisana e calcio di rigore, siamo al nono. Ci sarà anche il doppio giallo per Zucca che verrà espulso Grujic dal dischetto, spiazza con il destro il portiere della Gemonese. Il bel rigore è segnato da Milan Grujic per il suo primo gol in eccellenza quest'anno, l'esultanza rabbiosa di Milan Grujic, sblocca il risultato il Cras, la reazione della Gemonese però con Casarsa che se ne va a tu per tu con Calligaro che però gli dice ancora una volta di no, poi sul rimpallo non riesce a concretizzare ancora la Gemonese, poi il pari al 14° della ripresa, Rossi, è un grandissimo gol questo di Rossi, se ne va ancora al portiere del Cras Calligaro, la sua esultanza, doppio passo anche per lui, la porta è vuota, è impossibile sbagliare per Rossi, l'1-1 della Gemonese che quindi legittima il bel gioco che ha fatto vedere contro il Cras, ancora un destro vicinissima al 2-1 anche la Gemonese, poi quasi frittata qui di Tusini sul destro di Knežević, recupera all'ultimo il portiere della squadra di Pino Cortiula e infine Petracci, nuovo entrato, se ne va via sulla destra, grande potenza, il suo destro che è sporcato da Tusini, è messo dentro da Knežević, troppo facile per l'attaccante del Cras segnare il gol che varrà alla squadra di Branko Zupan il successo numero 1 in campionato, 3 punti per il Cras, le proteste da parte della Gemonese, il rigore è sembrato effettivamente molto generoso. Sul campo di Colloredo di Montalbano il Chions impara la prima amara lezione dopo la promozione in eccellenza. È una lezione di concretezza quella che gli impartisce il San Daniele con l'1-0 che vale 3 punti tondi, messo a segno da Bonbernardi, che mette paura a Peruc fin dai primissimi minuti, estremo difensore dei pordenonesi pronto alla respinta anche sul successivo sinistro da fuori di Alessandro Osso Ormellino. Non sarà da meno il suo posto Cicutti che al 19° compie un doppio miracolo su Vritz, ben lanciato sotto porta dal giovane Bertuzzo. E la prima frazione di gioco si chiude con un'occasione per parte. La prima spedita a lato da Nardi dopo una bella combinazione con Ostolidi e la seconda con Francescutto che sbaglia il passaggio per Bertuzzo solo davanti alla porta avversaria. A ritorno dagli spogliatoi per Peruc c'è ancora da lavorare sodo per fermare la botta ravvicinata di Marzin. Al nono invece pregevole
La sponda di petto di Francescutto a favore di Bertuzzo, il cui potente sinistro non c'entra tuttavia lo specchio. Al quarto d'ora Ossormellino lascia sul posto Pighin con un tocco di classe, ma non trova poi la traiettoria giusta per insaccare. Troppo defilato rispetto alla porta. Al 25esimo è da Cinetec lo stop di tacco a seguire Di Nardi su un rilancio lungo, ma l'esperto Santarossa riesce a fermare la corsa del bomber dei Diavoli. Difesa giallo-blu decisamente meno attenta un paio di minuti dopo, quando sugli sviluppi di una rimessa laterale Ossormellino vede Nardi tutto solo sulla destra e gli serve un pallone d'oro che il numero 9 in semiscivolata mette dentro a fil di palo. Subito dopo, da un rimpallo fortuito, nasce un'altra grande occasione per l'attaccante simbolo dei Diavoli, che però sfiora solamente il sogno della doppietta a Colloredo. Mentre dall'altro lato Zusso si dispera per una spizzata di testa mai riuscita a pochi passi dalla porta, difesa da Cicutti. Prima della fine Ossormellino e Perucca hanno il tempo di mettersi in mostra in altre due occasioni, ma il numero 1 ospite prima devia sul palo in tuffo plastico, poi al 42esimo respinge con uno slancio se possibile ancor più felino, negando la gioia del gol al numero 7 dei Diavoli. E chiudiamo con il bel gesto tecnico che merita di essere rivisto al rallentatore. Come hai vissuto quest'estate con la squadra del San Daniele un po' in tumulto perché non si sapeva del futuro? Dici un po' com'è stata. Sì, è stata appunto, come dici tu, è stato un po' in tumulto, però noi giocatori sinceramente abbiamo sempre saputo le cose molto chiaramente, perché c'era il direttore sportivo Maurizio Rocco che si è dato da fare appunto per cercare di risolvere i problemi. No? Sì, difatti secondo me il fatto che siamo rimasti tutti tranne 4-5 giocatori è molto significativo, perché comunque gli abbiamo voluto dare la fiducia che poi lui ha ripagato riuscendo comunque a organizzare la società. In questo momento San Daniele è Maurizio Rocco, come nella gestione, è l'uomo che fa la differenza. Sì, diciamo, noi come giocatori penso che in tutte le società i giocatori hanno come riferimento il direttore sportivo. A livello dilettantistico, qualcosa di più di un direttore sportivo? Sì, a livello dilettantistico penso che i direttori sportivi svolgano insomma un ruolo parziale rispetto a quello che magari succede nelle società professionistiche. Maurizio Rocco è un direttore sportivo sicuramente di qualità, che sa gestire uno spogliatoio, sa gestire i giocatori. E chiudiamo, novità di questa stagione calcio dilettante, arriviamo fino alla Serie D con le immagini in questo lunedì in gol. Come sempre in esclusiva l'eccellenza, una parte di promozione, ma anche la Serie D. Andiamo a mostrare le sintesi raccolte la domenica, in questo caso quella del Pordenone, società cui collabora FVG Sport Channel come TV ufficiale. Domani alle 20 c'è l'approfondimento sulla Serie D con vari temi, con Marco Agrusti in studio. Vi ricordo che potete rivedere la trasmissione di A Tutto Campo, vi abbiamo proposto poco prima uno stralcio sulla pagina Facebook di A Tutto Campo, cliccate mi piace, siamo già a 1200, si può continuare a salire, o comunque sul sito fvgsportchannel.com. Seguiteci sui social perché ritrovate le trasmissioni, ritroverete anche questa puntata di lunedì in gol con tutti i servizi. Riparte da questa settimana anche l'iniziativa Vota al miglior gol sul Messaggero Veneto. Come ogni anno continuate a seguirci anche lì, www.messaggeroveneto.it, la collaborazione con il quotidiano continua e lì potete votare il gol più bello, e ce ne sono anche stavolta, del calcio dilettanti. Chiudo con la rassegna stampa sottolineando il piccolo, che naturalmente si concentra sulla sua Triestina, l'unione Viola e Rocco con il triestino Bertoni, e lui decisivo, un match brutto ma giocato dagli arabardati con cuore e grinta. Quello che conta è la prima vittoria stagionale di questa Triestina arrivata in Serie D tramite il ripescaggio. Poi il Pordenone, naturalmente, squadra che al momento soddisfa il presidente Lovisa, che dice sul Gazzettino è proprio un bel gruppo, altro 1-0, altra vittoria, e sono 6 punti, bottino pieno. Zubin Gol firma il primato dopo 2 giornate, stiamo leggendo sempre il Gazzettino, mentre sul Messaggero Veneto il Pordenone è già veloce, vittoria e punteggio pieno. Per chiudere, dando un occhio alle nostre in Serie D,
Sanvitese ancora 0, leggo il Gazzettino, il Falmec è più concreto, dopo aver battuto l'UFM batte anche un'altra delle nostre, la Sanvitese. La bella Sacilese invece viene punita dal rigore di Ferretti col Marano Vicentino in trasferta, però si conferma una buona squadra, quella allenata da mister Barrichello. E così decisivo appunto Ferretti per il Marano Vicentino, che è una assoluta favorita della Serie D con cui dovrà competere il Pordenone. Ultima battuta quindi anche per il Tamai, che ha appena festeggiato i 40 anni e ieri è riuscito a vincere in casa il Tamai, che tra l'altro aspetta Motta, che potrebbe essere un altro grande acquisto di questo inizio stagione. Il Tamai vince in quella che il Messaggero Veneto definisce una battaglia a Brugnela, 3 spunsi e 7 ammoniti, decisivo Furlan dal dischetto. Anche dalle interviste raccolte da Alberto Bertolotto lo spogliatoio a un passo dal bomber Simone Motta. Sappiamo Motta si sta allenando a Tamai, Birtic lo ha quasi convinto, tra oggi e domani dovrebbe esserci l'ok per un altro grande arrivo, dopo quelli di Godeas a Trieste, di Bonazzoli a Marano Vicentino, arriva a Tamai un Motta che potrebbe spostare sicuramente gli equilibri. Non servono al Pordenone altri colpi perché ha le grandi giocate di Zanardo, i gol di Zubin. E allora vediamo il servizio Pordenone contro UFM, che invece continua a perdere, la cronaca di Marco Grusti e poi le interviste. Non si contavano in Serie D da 23 anni, era la stagione 89-90, era il girone D. Il Pordenone retrocesse da ultima, il Monfalcone si salvò per pochi punti. In mezzo quasi un quarto di secolo di storia, non sempre una storia felice. Oggi eccole lì, una contro l'altra per una partita che è tutto, tranne che banale. E quindi Berzotti, bello lo scambio con Zanardo al limite dell'area, Zanardo ancora va in mezzo, va giù, non c'è niente, secondo l'arbitro si lamenta Zanardo, mani tra i capelli. Arriva anche Zubin a protestare con l'arbitro. Però ancora detto per Zanardo, Zubin, che bella! Zubin! Il vantaggio del Pordenone, è un grandissimo gol. Che assist di Zanardo, che gol di Emil Zubin, il lampo del Pordenone che non perdona. Con quei due là davanti, sono tanta roba. Il genio di Zanardo, il tocco di prima, l'ha appena sfiorata. È partito in posizione regolare, Emil Zubin. Al 26esimo, quindi Pordenone in vantaggio. È un lampo, è davvero un lampo questo gol, perché non era successo niente. Ancora Zubin in area di rigore, Zubin però che taglia tutta l'area e finisce sul fondo. Non c'è arrivato per un pelo, Zanardo stava per tornargli il favore. Le due Z, Martincic che fa un gran numero, poi Fabris si gira ancora di prima per Acampora, su Fornasier, Acampora passa, Acampora mette a sedere anche Nicolini che poi si rialza. Che giocata di Daniel Nicolini. È arrivato Carli, però il pallone è buono ancora per Burato, la finta di Burato. Burato col destro a giro, la traversa e poi Zubin in rovesciata. Che giocata di Burato, attenzione a Mattielic, ancora area di rigore, mette fuori il pallone Missio e poi ancora Burato. La presa non perfetta di Contento, la riprende in due tempi, grande occasione per il Pordenone. Non era Burato, era Berzotti, era Berzotti. Che giocata di Berzotti. Va a fischiare l'arbitro. Va Zanardo e con il pugno Contento mette il pallone in calcio d'angolo, vola il portiere del Monfalcone, Chimento, al cross, Zubin sul secondo palo, la grande risposta di Contento, era solo Emil Zubin e poi non c'è niente, dice l'arbitro su un contrasto con Nichele, che occasione per il Pordenone. Zanardo, palla ancora del Pordenone con Mattielic, il cross è bello per Zubin, arriva poi Berzotti, il destro con i pugni Contento, ancora Berzotti al terzo tiro, sarà lui a tagliare, lo hanno perso Carli, è proprio lui che va di testa, Carli col colpo di testa, arriva Careri con una mano. L'avevano perso. Zanardo, squadre lunghe adesso, Zanardo. Adesso sì che ha il tempo per calciare. Prova con il destro Zanardo, ancora con i pugni Contento. Fondamentale Contento. Adesso però il Monfalcone in avanti. Acampora deve metterlo giù, limite dell'area. Acampora destro, pallone che sfiora la traversa e va sul fondo. Gran giocata di Acampora. Zubin sulla bandierina. Per Florian, gran giocata. Florian col destro ancora, Contento, miracolo. Bomba di Lauro Florian. Risposta da campione di Contento. Il Pordenone è alla seconda vittoria consecutiva, 1-0 a Montebelluna, 1-0 a Monfalcone. Questa volta decide Emil Zubin, il capitano, sulla magia di Paolo Zanardo.
Siamo con il tecnico dell'UFM Monfalcone, Giuliano Zoratti, la seconda sconfitta in altrettante partite, però possiamo dire che oggi qualche miglioramento si è visto, soprattutto in fase difensiva, si è ballato forse di meno, c'è anche un po' più di abitudine alla categoria, sono passati 90 minuti e il battesimo c'è stato, però forse manca ancora un po' di cattiveria in più a centrocampo, l'ho vista parecchie volte sbracciarsi per chiedere proprio quella. In effetti cattiveria vuol dire mentalità, ho visto tanti miei giovani ragazzi che magari abituati alle categorie inferiori in certi momenti chiedono all'arbitro il fallo solo perché sono stati un po' spinti, in questa categoria le mezze spinte, le mezze cose non vengono più fischiate. Monfalcone dovrà essere sempre questo, ovvero tante volte si chiuderà per ripartire oppure con le cosiddette piccole si potrà anche proporre e fare gioco? Consideriamo, oggi abbiamo provato a farlo, è chiaro che contro il Pordenone non è facile perché ha giocatori esperti, giocatori che sanno come difendere, come intercettare i palloni, come anticipare gli avversari. Noi dobbiamo considerare che comunque al di là di Gallinelli ci mancava anche il nostro giocatore probabilmente più esperto e importante che è Araboni, quello che fa giocare un po' l'attacco. A Campora non deve fare con Araboni la prima punta, ma potendo spaziare un po' dappertutto ha molte più opportunità di liberarsi dall'avversario. Araboni è un giocatore che fa giocare tutti, fa salire la squadra e quindi come rientra lui credo che al di là di tutto noi potremo giocare meglio anche in attacco. Il mister Carmine ha parlato, seconda vittoria, 2 partite, 6 punti, oggi un gol è arrivato ben prima rispetto alla partita di Montebelluna, lo stesso è mancata un po' di concretezza e forse questo tu da perfezionista l'avrai notato. Ma sì, è vero, però comunque metterei la firma nell'ottenere sempre 1-0 e creare almeno 5-6 palle gol nitide in cui il loro portiere è stato il migliore in campo. Direi che i ragazzi forse meritavano, per l'impegno che hanno profuso e per il rispetto verso chi viene a vedere la partita, forse meritavano quel secondo gol che poteva fare in modo di farli giocare in maniera un po' più serena. Allora, probabilmente non lo riconoscerete a prima vista, non è uno dei giocatori tra virgolette famosi del Pordenone, si chiama Enrico Berzotti, è del 96, oggi ha esordito, prima partita con la maglia del Pordenone, una grande partita, una grande emozione. Grazie, sì, certo, la prima partita è stata dura soprattutto all'inizio, però sono contento, dai. Giocare a fianco di gente come Zanardo, Zubin, importante per te comunque, un onore immagino. Sì, certo, Dio, quando sono arrivato qua neanche pensavo di essere chiamato subito così in prima, però Dio, sono contentissimo, certo. E alla fine Emil Zubin, l'hai decisa tu questa partita, è tornato al gol, ma giocare con Zanardo però è tanta roba, l'assist è bellissimo. Sì, devo dire che ci troviamo a meraviglia, oggi mi ha fatto una grande azione sul primo gol e devo dire che ha fatto i 3 punti che è quello che volevamo tutti, ecco. E poi è iniziata una sfida praticamente personale con il portiere del Monfalcone, contento, ti ha preso tutto. Sì, non è la prima volta, l'ho incontrato anche altre volte quando era il Crass e così, devo dire che le sue parate le ha sempre fatte, oggi per fortuna almeno una è entrata e è quella che è bastato. E per questo primo lunedì in gol abbiamo finito, dalla promozione alla Serie D, come sempre le immagini e anche la rassegna stampa. Vi ricordo domani l'appuntamento alle 20 per l'approfondimento con la Serie D e poi domenica a partire dalle 19 c'è sempre a tutto campo, subito sui campi della nostra regione, per farvi vivere le emozioni del calcio dilettanti, solo su FVG Sport Channel, solo a lunedì in gol. Grazie per averci seguito, alla prossima.